Ciao a tutti, benvenuti sul mio canale, benvenuti in questo nuovo video. Oggi torniamo a parlare di angeli e parliamo per la precisione di serafini. Serafini, il nome stesso in ebraico antico, significa serpente ardente o tradotto in una versione un po' più medievale, drago di fuoco. I serafini avevano una caratteristica particolare che colpì gli occhi di chi li vide e li racconta sia nei testi sacri che nei testi di tradizione giudaico-cristiana. Avevano 6 ali. In realtà 2 ali coprivano i piedi, 2 ali coprivano il viso e 2 ali li mantenevano in volo. Questo perché loro sono la cerchia di angeli più vicini a Dio. E sapete che non è dato a tutti, anzi a quasi nessuno, di poter vedere Dio, pena essere bruciati. Lo stesso vale per i serafini, i quali loro stessi sono angeli di fuoco e angeli di luce, per cui producono una luce e un fuoco così intensi per cui è difficile per gli esseri umani o per altre entità avvicinarsi così tanto ai serafini. I serafini non si sa moltissimo, sappiamo che il loro condottiero, il loro capo, per i motivi che abbiamo citato, andate a vedervi il video qua sul canale in cui ne parlo, il Metatron, il famoso angelo portatore della volontà di Dio. Nel cristianesimo il serafino, Saraf, dal giudaico Saraf, è una delle nature angeliche. Normalmente sono gli angeli posti più vicini a Dio, che risiedono, secondo Dante Alighieri, nel cielo supremo, il cielo appena appena sotto i piedi di Dio. Il primo riscontro dei serafini lo vediamo nel libro di Isaia, dove il profeta fa cenno a una visione appunto di un serafino. E cito testualmente: vidi il Signore seduto su di un trono e il suo seguito riempire la Hekal. Sotto di lui stavano i serafini, ognuno con 6 ali, e 2 di queste ricoprivano il loro viso, e 2 di queste ricoprivano i loro piedi, mentre con le ultime 2 si mantenevano in volo, volavano. Del profeta, inoltre, i serafini cantavano di continuo: Santo, Santo, il Signore degli eserciti, tutta la terra è piena della sua gloria. E quindi Isaia ci racconta per primo un po' l'aspetto di questi serafini, i quali avevano più occhi, addirittura c'è chi li descrive con un occhio o 2 occhi per ogni ala, quindi avevano 8-16 occhi. È vero che in una raffigurazione, una rappresentazione medievale, i serafini sono costellati di occhi. Sono descritti anche come coloro che accendono e mantengono acceso il fuoco divino. Il nome serafini indica chiaramente il loro incessante ed eterna rivoluzione intorno ai principi divini, il loro calore, il loro ardore, l'esuberanza della loro intesa, continua e instancabile attività per assimilare e elevare il proprio livello di energia e per portare a elevazione tutti coloro che sono più in basso dei serafini, compresi gli esseri umani. Trovare alcune descrizioni dei serafini nel De Celesti, Ierarchia 7 del Dionigi, quindi potete trovare in questo libro De Celesti, Ierarchia un po' il racconto di come sono questi serafini, del loro carattere, della loro maniera di fare, della loro instancabile e illuminante energia. Infine, Tommaso d'Aquino, nella sua Summa Theologiae, cita i serafini parecchie volte e sostenendo che possiedono l'eccellenza dell'ardore nella carità, offrendo una descrizione della loro natura. Il nome di serafini non viene desunto dalla carità come tale, ma da una sovrabbondanza di carità
come indica la parola ardore o incendio, perché Dionigi interpreta il nome serafino in base alle proprietà del fuoco, in cui il calore è in grado eccedente. Ora nel fuoco possiamo considerare 3 proprietà ed elenca le proprietà di movimento, la proprietà della virtù e la proprietà del fuoco come splendore, e ciò sta a indicare che questi angeli, i serafini, possiedono in se stessi una luce inestinguibile e che loro sono in grado di illuminare perfettamente gli altri. Quindi sono veramente così vicini a Dio e così potenti nella loro potenza, illuminazione e fuoco, che possono illuminare tutti gli altri e portarli verso Dio. Lo stesso moto alare li porta sempre a salire verso Dio, quindi sono dei grandi trascinatori. Infatti noi utilizziamo dire spesso, no? Hai un viso serafico, guarda come sei serafico, sei serafino, proprio per indicare chi è nella pace, nella gioia di Dio, proprio perché i serafini sono più vicini a Dio. San Bonaventura, il teologo francescano contemporaneo a San Tommaso, parla anch'esso dei serafini, dandogli tutta una struttura nella sua opera mistica Itinerarium Mentis in Deum, itinerario della mente verso Dio. Secondo la tradizione, San Francesco d'Assisi ricevette le stimmate da un serafino che gli apparve mentre si trovava alla Verna. Per questo motivo l'epiteto del santo è Pater Seraphicus e gli ordini francescani e delle Clarisse vengono chiamati ordini serafici. Come vi ho citato all'inizio, nella Divina Commedia si parla molto dei serafini e sono considerati le intelligenze motrici del nono e ultimo cielo del paradiso, chiamato da Dante cristallino o primo mobile, in quanto è appunto il primo a muoversi ricevendo tale movimento da Dio e trasmettendolo ai cieli concentrici sottostanti. Sopra il primo mobile c'è solo l'Empireo, che è immobile in quanto perfetto e sede della Santissima Trinità. Pico della Mirandola nel 1487, nel suo discorso sulla dignità dell'uomo, parla dell'umanesimo rinascimentale e Pico parla dei serafini dicendo: essi bruciano col fuoco della carità e sono il modello più alto dell'umana aspirazione. Quindi i serafini sono proprio un modello a cui l'uomo può aspirare per avvicinarsi il più possibile a Dio. Nell'antroposofia di Rudolf Steiner, che penso che molti di voi conosceranno già per altri motivi, i serafini sono chiamati spiriti dell'amore. Essi ricevono da Dio, in forma diretta e immediata, le idee e le direttive con cui far evolvere un complesso cosmico. Quindi sono i primi attori che attraverso la volontà di Dio portano il cosmo e gli universi che noi conosciamo ad essere ciò che sono e ad evolversi. Pare che sulla cassa dell'Arca dell'Alleanza, cioè proprio sull'Arca dell'Alleanza stessa, fossero incisi 2 serafini a protezione dell'Alleanza stessa. Infatti la Arca dell'Alleanza conteneva le tavole della legge date a Mosè sul Sinai e questo, per maggiore importanza e difesa, era protetto da 2 serafini. Lo vediamo, se non erro, nel film I Predatori dell'Arca Perduta, in cui c'è una ricostruzione abbastanza verosimile dell'Arca dell'Alleanza, arca che vi ricordo è andata perduta con la distruzione del Tempio di Gerusalemme, per cui noi non sappiamo più che fine ha fatto l'Arca dell'Alleanza e le tavole della legge. Ovviamente in questo breve compendio non si può dire tutto di quello che sono i serafini e della loro importanza tra le schiere angeliche, ma ne parleremo nei dettagli andando avanti come di tutti gli altri. Ci vediamo in un prossimo video, scrivetemi qua sotto cosa ne pensate di serafini, se li conoscevate, se sapete un po' qual è la loro vera essenza divina, mettete il like, iscrivetevi al canale, condividete il video sui vostri social che aiutano il canale a crescere. Ci vediamo in un prossimo video, ciao a tutti da Armanno, ciao!